Siamo in diretta, bentornati su Unica Radio. Oggi parliamo di un progetto che ho imparato a pronunciare in realtà poco fa, perché parliamo del progetto Tegile. Se qualcuno di voi inizia a capire... Anche un po' più marcato, Tegile. Sono venuti a trovarci Luca Becciu e Valentino Murru, che sono due membri della formazione, appunto Tegile. Sì. Sto già migliorando con la pronuncia. Dobbiamo parlare dell'album Blu Macchiato di Blu, che è il vostro album di esordio. Sì. È un EP in realtà, Extended Play. Però, 4 tracks. Perché Blu Macchiato di Blu? Ma semplicemente è una frase estrapolata da un testo, da Lontano Lontano, che è la quarta e ultima traccia appunto di questo lavoro. Ci piaceva, suonava bene, era evocativo, rappresenta bene anche quello che è il mood, l'umore di questo lavoro, che poi alla fine certe cose emergono e le cogli a lavori ultimati. Salta fuori un casino di aria, vento, di mare, di quello che siamo. Quindi quello che soprattutto in Sardegna allora vale la frase blu macchiato di blu. Sì, nessun rimando al grande Modugno, assolutamente. Semplicemente era una frase che mette a posto tante cose, anche del nostro immaginario, se vuoi. Cosa sono i Tegile? Ci raccontate di questo progetto? Come nasce? Perché? C'è sempre un perché. Nasce da un'esigenza. Ogni volta che l'esigenza qual è? Luca? L'esigenza di raccontare quello che ti passa per la pancia in musica, perché quello sappiamo fare, bene o male, adesso sono gli altri a dirlo. Però è l'esigenza di raccontare le impulsioni, nella fattispecie per quanto riguarda i testi, per buona parte di Valentino, che sono filtrate dal suo stomaco, ributtate nei nostri strumenti, il suo, il mio, tastiere, basso, voce soprattutto, e lì rielaborate, e se mi passi il termine colorito, rivomitate fuori, per soddisfare un'esigenza di racconto. Non dimentichiamoci che proprio rispetto a quello che lui sta dicendo, il miele che cos'è in realtà? Il miele è il nettare che viene digerito e rivomitato. Quindi lo accogliamo il vomito in questo senso. Sì, ma alla fine perché comunque è un processo anche violento a tratti, certo. di rimestare, rivedere, innamorarsi di un pezzo e poi demolirlo 2 giorni dopo da capo a piedi, perché non è quello che poi già quello che pensi di fare, quello che tu pensi e poi quello che esce è già una percentuale ridottissima quello che riesci a tirar fuori di quello che ti gira in pancia. Quindi almeno l'amore e l'onestà intellettuale di smontarlo ogni volta che non ci soddisfa appieno, e se no non c'è gusto. Da quanto tempo collaborate? Immagino vi conosciate. Allora, succede questo, che io nel 2015-2016, dopo un bel periodo di latitanza, ho fatto di tutto, ho fatto anche radio Appresso, ho condotto dei programmi, mi sono divertito un casino. Sono stato riacciuffato per i capelli da alcuni amici musicisti che mi hanno ridato così la spinta, rimesso in moto questo desiderio, questa sete inestinguibile ora di cercare di fare una cosa bella. In questo processo non facile, soprattutto perché trovare persone motivate, non volevo essere accompagnato in questo percorso da dei semplici musicisti bravi tecnicamente, no. Volevo delle persone alle quali insomma cogliere uno scintillio nello sguardo, un entusiasmo di fondo che desse anche senso e apportasse bellezza a questo progetto. Ecco, quindi Luca ci conosciamo da una vita, veniamo anche da mondi lontanissimi se vogliamo, però ho fortemente voluto Luca, proprio perché c'è un sentire comune, però siamo anche per certi versi diversi, ma volevo lui parla di pancia, io sono più mentale, sono più da vaneggio, lui mi riaggancia alla gravità, no? È più io sono l'aspetto intestinico intestinico, vabbè. E quindi figo, mi è piaciuto rimettermi in discussione e avere appunto Luca, ma non solo Luca, poi parleremo degli altri ragazzi. Sì, infatti. Siamo tutti diversissimi, è un progetto veramente condiviso, lo posso dire, cioè sì, è vero che io magari
tengo le redini della baracca un po' per esperienza, perché avevo una quota di, come dire, delle carte da giocare ancora, ce le stiamo giocando, le sto condividendo con loro. Voglio far vedere, mentre poi riprendiamo immediatamente il ragionamento, però voglio proprio far vedere il lavoro che avete fatto, quindi guardate un po', anche qui la modella è d'eccezione. Certo. Poi se volete ci descrivete anche di chi si tratta, chi è questa... Lo posso dire? Lo puoi dire. Però ti cedo la palla. No, io sono una Una parte in bambina causa meravigliosa. assolutamente, come si dice, è mia figlia, Ok. senza tanti giri di parole. Chi ha fatto questa foto? Un fortunatissimo scatto di Giorgio Pleisan, Ah, ok. Lo zio della bimba. lo zio della bimba, in veste di cognato, ma non quello con i pantaloni con la riga in mezzo e la camicia chiusa qua, un cognato. Ok. No, un bravissimo fotografo, tra l'altro, Giorgio. Ci ha regalato questo scatto. Anche questo scatto l'ha fatto No, lui? questi li ha fatti Fiorella Sanna, Fiorsa, Questo è un altro che ringraziamo, bravissima, super scatto che ha chic. legato al disco. Sì. Poi avete fatto una scelta a livello di packaging, mentre che loro parlano ricompongo poi appunto il disco così come loro lo presentano. Però mi stavi appunto raccontando del vostro incontro. Ricordo poi che alla voce c'è Grace, Sì. che sarebbe dovuta venire. Sarebbe dovuta Poi- venire, però una quindi serie ti di impegni salutiamo, suoi, ti Grace. salutiamo. Vi è andata Grace, male, sono venuto ti è andata io, una male. sfiga. C'è Simone Mattana alle tastiere Simone synth alle e Gabriele tastiere Loddo al basso. al basso. Mentre tu suoni la batteria e tu e invece evidentemente la la chitarra. infatti, per esclusione. Però tu hai detto che siete eterogenei, quindi elementi eterogenei tra loro sì, che riescono assolutamente. a fondersi. Che genere, come Allora, lo possiamo definire il vostro genere? Ma non lo so, il È nostro indie? genere... Ma no, cosa vuol dire? Se indie si intende il ripescaggio del peggior venditi restituito in cameretta al giorno, boh, non lo so. Io personalmente Luca, vieni un po' prefer- più in qua così Sì. che magari ti Io vedi personalmente meglio. preferisco pop, ma Sì? proprio nell'accezione più popular. Poi Sono fatto d'accordo. con garbo, fatto con molto garbo, molta anche educazione alla fine, senza urlare. Però altre etichette, ma non saprei darmele io, con tutto il rispetto per chi per fortuna o per mestiere deve per forza comunque chiudere in Scatolare. contenitori perché si vende così, basta che apri Spotify, ti può interessare anche indie, rock, Italia, Questo è però non troppo americano, quindi comunque non fa. Io detesto quando leggo, ti potrebbe interessare anche. Fatti i fatti tuoi di cosa mi interessa a me, perché potresti conoscere, non è, È la vero. prima volta che faccio questo ragionamento. No, ma è vero. È un po' come forse cercavi cercavi questo. No, Google, cercavo quello, non ce l'hai. No. Quando cercavo Tescile, Google mi dice forse cercavi anche textile. No, la cosa figa E l'altro io giorno... dicevo no, sì, no, textile. Ok. un equivoco divertente, siccome nella promozione Questo è il CD come Sì. viene presentato, guardate Stiamo- che carino. E dentro ci sono i testi, tra l'altro, proprio all'interno di questo... Sì, è molto artigianale Sì, questo, guardate, questo è una bella scelta. questo nostro lavoro. Siamo stati scambiati per i Sextile, una band Sì. rumorista in tour per la Francia, quindi questo giornalista mi ha Perché anche... il rumorista Ma non lo so, Sextile? non so che dire. Quindi Non abbiamo il fisico abbiamo più riso per essere con questo, Sextile, con dai. questo personaggio. Questo progetto l'avete presentato al Fabric? Com'è andata? Molto bene, abbiamo fatto un live che un po' è stato liberatorio dopo una serie anche di assestamenti. Volevo raccontare un po', spendere due parole sui ragazzi. Allora, noi interpretati siamo 4 maschi alfa. 4 maschi alfa. E poi c'è Grace. E poi c'è la nostra la divinità, no, c'è Grace. Per fortuna siamo molto contenti di questo ingresso. È entrata Grace meno di un anno fa, in un momento in cui c'è stata una defezione importante, la vecchia cantante ha lasciato, comunque non ci siamo più trovati. Siamo stati lì, cioè, in un momento di indecisione abbiamo per un attimo anche maturato l'idea di buttare dentro, di portare dentro un crooner post-modern, ma non so come definirlo. E a chi avevate pensato? No, abbiamo pensato a tanti personaggi, anche miei amici, fighissimi, che stimo, però non è importante. Invece c'era, oggi lo possiamo anche dire, c'erano 2 opzioni, dei musicisti, delle cantanti molto valide, una anche argentina, possiamo dire. Sì, è vero. Possiamo dire, un'argentina che ancora è lì, però è arrivata Grace.
una chitarrista cantante molto molto talentuosa. Come l'avete incontrata? Come l'avete intercettata? Grace, Questo per direi che è un caso, segreto di Stato. è un segreto di Stato, però è stato anche No, è stato il destino. Si può dire botta di culo in radio, sì. Sì. Ok. Per così poco. Qui Vabbè, siamo in fascia c'è pro chi ha te. detto molto peggio. No, nel senso che eravamo anche arrivati a un punto dove stavamo anche leggermente stagnando nella scelta, ma andiamo da questa parte, andiamo da quella, andiamo da quell'altra. Ci siamo dati addirittura un tempo. Entro quella data faremo un sunto di tutte le idee che ci stanno balenando. Dopodiché si opta per una voce maschile, lì che Esatto. abbiamo. E invece è arrivato. E invece è arrivata la vicina di casa. Dal Come mare. con- No, dal ma è arrivata mare, dal mare. È arrivata dal mare. mare. Grace la figata è che Grace è arrivata dal mare, lo possiamo dire. E questo siamo molto contenti perché Si chiama poi proprio Grace nella vita, è un nome d'arte. è un nome d'arte, lei odia il suo vero nome, la rispettiamo in questo. Io Lei è amo Grace, il suo vero nome perché a me piace Grace, scoprirò come ti chiami, ricordalo. Grace, I know your face. No, sì, la La faccio Grigas. sì, però lo scoprirò, lo scoprirò. Quindi niente, arriva Grace, però c'è anche Simone, che è il nostro tastierista, con un background solidissimo, un bagaglio invidiabile veramente di ascolti, nonostante sia molto più giovane, non moltissimo, non montarti la testa. E niente, quindi no, Simone veramente è determinante, l'uomo Simone è il algido, nostro granitico granitico perché tastierista. uno veramente coi piedi attaccati È per uno- terra molto più di noi. Mentre noi siamo non che lui non si emozioni dal vivo, però lui è sempre Fred, non sbaglia, lui è lì, mentre noi, Lui è una anche noi non certezza, sbagliamo, noi siamo però un po' più- noi siamo un po' più, come dire, panciutti, come dice Luca. Siete arrivati a pubblicare un disco il 15 dicembre del 2017. Con un significato mistico, dimmi. Allora, un disco che esce il 15 dicembre del 2017, secondo me, quando io poi, rispetto ai progetti che... può suonare del 2017, ma in realtà è uscito un mese e mezzo fa. Sì. Avete voluto cristallizzare il lavoro nel 2017? La verità è questa, che abbiamo iniziato un processo di produzione con Stefano Hai capito Guzzetti, quello che- sì, anche un po' ti tagli No, è aspetti un mese, una se curiosità, nel sì. No, No, è realtà- stato un Salutiamo decorso- anche Stefano Guzzetti. sì, salutiamo È stato un Stefano. decorso naturale. È successo che ci abbiamo lavorato tutta l'estate con delle pause più o meno lunghe perché come tutti come sapete, Stefano è molto impegnato Sì, sì. con la sua carriera insomma da compositore e come concertista. Quindi il lavoro è stato completato alla fine, poi ripeto è entrata Grace, quindi abbiamo completato i cantati ad agosto, in tempo per chiudere almeno il primo mix del singolo che poi è stato settembre. Che è uscito il 15 di settembre. Che è uscito il 15 di settembre. Il video è stato girato dal mio amico di sempre Nils Jensen, uno svedese. Poi sono legato proprio da un'amicizia ormai quasi ventennale, è anche mio testimone di nozze, pensa tu. E quindi abbiamo mandato su il brano a Nils, ha montato col girato, insomma il 15 di settembre è uscito il video. E poi abbiamo con Stefano completato le registrazioni e i mixaggi e poi siamo arrivati tra la stampa, perché poi abbiamo voluto, oltre il disco è disponibile su tutti i digital store, però volevamo anche la copia fisica, che è quella che appunto hai mostrato poc'anzi. E questo ci frega nell'età. Direi che, visto che ne abbiamo parlato, andiamo proprio ad ascoltarlo, settembre, però voi rimanete con noi nel mentre che appunto facciamo partire il brano, noi ci facciamo una chiacchierata anche sul lavoro che è stato Va fatto. bene. No, qua ci sei tu, che sei davanti a un Olivetti, quindi stai scrivendo. È un Olivetti quella? È un cannetto. No, la macchina no, non era Cioè, un perdonami, no, siamo in diretta. Sì. Ho capito, c'è un ulivetto. Pensavo fosse un... No, è un cannetto. è un cannetto. Perché mi indichi lì quelle chiome in No, movimento. vabbè, siamo tanto Mosse in dal realtà è vento. come se fosse È un un fuori Olivetti. onda. Ok. E voglio ringraziare anche Sabrina. Ma questa Grace o è un'attrice? No, questa? è lei, è la nostra Ah, cantante. Grace. Allora, Grace, ti stiamo guardando. Questo sì, però scopriremo come abbiamo detto. Dove l'avete? Questo è un cannetto dove? E non luogo, comunque molto, molto vicino. Anche Perché Tescile è un non luogo a sua volta.
È un luogo, ma è un non luogo. È un luogo perché Tescile, l'abbiamo già detto? No, sì, all'inizio in apertura. Vabbè, dopo per chi si fosse collegato adesso lo ripetiamo, è questo attacco roccioso, quindi sì, è girato qui. A ridosso il dello regista stagno. è venuto a Cagliari, ma è, Sì. cioè, è uno che frequenta la nostra isola, la conosce? Beh, sì, lui la possiamo raccontare brevemente. Sì. Io ho conosciuto lui nel 2000. È arrivato qui giù con una banda di pazzi svedesi perché per girare un videoclip di questa band super mainstream, i Bob Casper Orchestra, che scelsero al tempo quando i video appunto erano mandati in onda da MTV, c'erano soldi, c'erano budget per fare queste cose. Girarono a Cagliari? Girarono a Cagliari, tra l'altro mi coinvolsi come attore protagonista con la mia ex fidanzata. È possibile vederlo questo video? Esiste da qualche Sì, parte? c'è. Sì, Su YouTube? Sì, esiste. Allora, ve lo mettiamo No, tra l'altro nella è descrizione, nei fighissimo commenti. perché è stato girato in una delle ultime piole della Marina che non esiste più, quindi con i giocatori di carte, le pareti, sai, quel rosa shocking di un tempo, con le sigarette, molto vero, prima E che la quindi Marina venisse avete- riqualificata. E quindi hai deciso di continuare a lavorare insieme a lui? No, è nata veramente un'amicizia, poi mi ha voluto a Stoccolma per delle cose, per dei lavori in Svezia, poi gli ho presentato, lo possiamo raccontare, di Marlene Kunz, quindi è diventato il regista di una buona parte dei video dei Marlene, i più significativi forse degli anni 90-2000. Poi mi sono sposato, mi ha fatto anche da testimone di nozze ed è qui comunque. Abbiamo fortemente voluto Nils per questo video perché per me ripartire con loro è stato un momento, come dire, importante, quasi sacro. Volevo Tra l'altro abbiamo anche Nel mentre è terminata a settembre, proprio se voi guarderete il video, ci siete poi voi, Tescile, appunto, che sono su una panchina di calcio. Finisce dove? Su una panchina, cos'è quella? sì, Una vecchia panchina. Idealmente dovrebbe essere una sorta di fermata di una fermata, stazione sembra- di un ah, ok. bus, a voler citare Ah, è una fermata, sembra una... Io mi ricordo in certi campi, quando giocavo a calcio, in certi campi sterrati... però c'è una volta- azzeccato, è una panchina. è una panchina di un campo di Ok. abbiamo cercato di mantenere sì, abbastanza fastidioso. Devo dire, non puoi andare a non puoi andare a ficcare lì. Cioè, abbiamo detto sì, tre vabbè. volte che era un non luogo e lui insiste, no, non è un non luogo, quello è una panchina, adesso si azzecchi anche di che campo Vabbè, è. ma tanto Hai credo vinto che la- chiunque guardi il video, chi ha giocato a pallone Cioè. in certi campi sgarruppati, se ne È un accorge campo per sgarrupato. forza. No, comunque voleva Quante essere- ginocchia ho lasciato? voleva richiamare proprio la pensilina di un autobus o di un treno che ti Una riporta stazione. sulla terra dopo che hai volato. Vabbè, bene, Li vuole un campo di pindare, calcio sì. può essere anche una pista di atterraggio. Il campo di calcio può essere un sacco di cose, Eh. dipende da come. Tu ci stai andando troppo vicino, non stai dando fastidio. Un'altra hai fatto al centro. Il campo di calcio può essere una pista di Avevamo atterraggio. detto prima, quando eravamo nel Fuori Onda, ma non era Fuori Onda, però era Fuori Onda, però no, però sì, che abbiamo detto, ma l'abbiamo spiegato bene il significato di Tescile, perché la pronuncia sicuramente ve l'abbiamo spiegata. In realtà il significato, come dice Valentino e come conferma Luca, appunto... Ancora, la terza è un tacco roccioso nella barbagia di Belvì che sovrasiede il solitario. Facciamo è il distintivo di Arezzo, il Sudecile di Arezzo ce lo conoscono tutti. Io quando andavo in moto cercavo di arrampicarmi no, su- però ci meglio sono noto caduti. anche come su Meseddo, attenzione, anche su Su Meseddo. Su Meseddo, però Tescile. C'è una taglia a fuoco micidiale che io ho tentato più di una volta di scalare con la moto, E ce lui- l'ho lui è un fatta, bike, faceva ma ci motorino. sono anche finito giù Con l'enduro... con l'enduro, sì. lo fai ancora? No, non ho più ossa a disposizione. Sì? No, ho una bambina piccola e ho paura di farmi male. Quindi hai deciso di fare il papa... No, ho deciso di farmi male con la Di- testa e non col fisico, e quindi ho cominciato a... Corrado Murru ci saluta, ciao Corrado, e scrive grandi. My brother. Ah sì? Ciao Corra. Ciao Corrado, io non ti conosco, però sappi che da qui ho avviato già le indagini per Grace, adesso già di te si sa il nome e il cognome, quindi è molto più facile. Io so anche l'indirizzo. Sì. Torniamo al disco, stiamo parlando di Blu Macchiato di Blu, che è il primo figlio dei Tescile. Tescile. No, Tescile anche- Tescile, basta.
che è il primo appunto Che poi EP. Texile finisce qui, perché poi già quando senti gli amici o qualche giornalista che sta facendo le ricerche, Texile, ma va bene anche Va bene Anche chi è io Exile. Texile dicevo, Exile. però può essere anche Tescile. No, va bene. No, se abbiamo purtroppo ci abbiamo Hashtag. giocato anche sì. esatto. Però non siamo così, no dai. È brutto, siamo quasi Stefano, cinquantenni. in che modo ha lavorato insieme a voi alla realizzazione del progetto? Allora, Stefano... Immagino sia stato anche, insomma, gravido di consigli. Anche Innanzitutto conosco Stefano benissimo, lo posso dire perché... Voi collaboravate con gli Antenna? Sì, io e Stefano fondammo gli Antenna. Avete fondato Sì, gli è stato Antenna. un progetto fortemente voluto in principio da me e da Stefano, poi lui si staccò per iniziare il suo cammino di ricerca e di crescita come compositore, diciamo, solista. Stefano, ovviamente, quando abbiamo messo mano ai primi brani, le prime bozze in sala, un lavoro di sala, invitammo due persone, una la voglio anche salutare, uno Lello De Vita, il caro Lello, e Stefano Buzzetti. Arrivarono in sala per sentire queste prime bozze, questa sorta di pre-produzione. E Stefano niente, così, senza nessun, a titolo proprio di amicizia, stai cosa ne pensi? Beh, bello, alcune cose sono troppo lunghe, e poi niente, mi ha dato alcune dritte, ce le siamo condivise, ci abbiamo anche lavorato su, e poi niente, abbiamo iniziato un percorso. All'inizio c'era l'idea di mettere mano a questo materiale per il piacere di farlo. Poi è diventata una produzione di effetti, perché Stefano è così, cioè, se si innamora e tu lo conosci. Sì, sì. Super disciplinato, non è un cazzeggiatore, ama le cose fatte bene, Molto serio, molto rigoroso, molto dritto. Rigoroso, secondo me. anche noi lo L'aggettivo siamo, più no, anche noi lo pertinente. siamo, perché a parte Luca, ovviamente anche Valentino io. di me, no? No, lui in seconda, forse dopo Ah, Stefano, il ok. secondo No, rigoroso no, è lui. no, non potremmo incontrarci altrimenti. No, nel senso che c'è comunque un gran lavoro di sintesi in questo disco. A parte la sintesi apportata da Stefano, che ha asciugato e reso fresco, reso fresco il lavoro in sé, c'è un gran lavoro appunto di sintesi, ci sono molti mondi in collisione. C'è tutto il nostro background, ci sono immaginari, c'è tanta canzone d'autore francese, sublimata se vuoi. C'è anche in questo lavoro una citazione importante che avviene attraverso una delle tracce, dei brani, che non è niente, Sì. che ha una storia legata proprio al territorio isolano. È una canzone cantata da Catherine Spack. Allora, la storia è questa, ve la riassumo brevemente. No, sì, la deve riassumere lui, perché veramente... Beh, perché nasce da... È piazzecolo. No, non nasce da questa è un trip. Si a tutti parla gli effetti. di cinema, quindi salutiamo anche Jimmy, se ci stai guardando magari Ciao, Jimmy. ragguagliaci in merito a queste informazioni. No, nasce da questa cosa qui. Io sono cresciuto con i racconti di mio padre, che poi è della generazione del papà di Luca, quindi quella generazione del dopoguerra. Quindi in pieno boom economico a Cagliari succedevano delle cose anche divertenti, quindi puoi immaginare, mio padre racconta questa scorribanda in Lambretto con mia mamma, non ricordo, quindi arriva dal bastione di Cagliari, tutto blindato, tutto bloccato, perché c'era il set di questo, quindi Catherine Spack a Cagliari, Sul cinema. sul cinema. Quindi io sono cresciuto con questo sul cinema, scherzi, importante. Sono cresciuto con questo ricordo, questo bellissimo racconto, e un giorno mi sono ritrovato, e non ricordavo però il titolo di questo filmetto. Lo possiamo definire un filmetto, sì, un film di cassetta di quegli anni. E quindi un giorno mi ritrovo al supermercato, sono curioso, stavo, come se lo diciamo in slang, stavo scrucullando In quelle vasche, bravo, vasche quelle dell'oblio peschi, dove cinematografico. peschi di tutto, paf, questa roba, la calda-vita, giro e mi vedo dietro nella retrocopertina una foto, una piola con la ipnosa. Ma che è sta roba? Mi leggo un po' le note e ci ho azzeccato, ed era quel film. Quindi me lo sono portato a casa, l'ho visto. L'approccio iniziale era una... Nulla di che, la figata. Ma perché uno di quei film ci Lui scrive ha visto Simone Catherine Matana, vi tengo d'occhio. Anche noi, anche noi. In realtà subiamo anche il fascino. In realtà del tu mondo. ci puoi vedere, noi possiamo vedere noi, ma non possiamo vedere te. È molto bergonzoniana come cosa, però
Spaventati. Cosa Simone. c'era in questo film? C'era anche qualcosa di hot? Un po'. Ma di hot nulla, sì, c'era questa ninfetta spalmata sugli scogli, lì baciata dalle onde, dall'acquetta. Questo era il Io sorrisino avete di bruciato la Luca. battuta, non la posso più fare. Non si fa. Parlo di me, se io avessi letto La calda vita e Catherine Spack non avrei cercato l'Icnusa, però sono fatto io diversamente. No, ma perché Catherine Spack non viene rappresentata, la trovi dentro, proprio tra le pagine all'inizio si disvela questa roba, no? Ma allora il piacere di prendere questo pezzo, però in realtà con questo pezzo peschiamo un mondo, a parte questo filmetto così più o meno seppellito nell'oblio, c'è tutto un mondo, il mondo, lo yeah se vuoi, cioè, con una ne peschiamo tante, peschiamo Jane Birkin, peschiamo Brigitte Bardot, no? Ho parlato prima dei nostri nomi tutelari, quindi Niente. ci sono, però non facciamo i nomi, se no risultiamo troppo Baustella, ad esempio. Ok. E non ci piace questo. Prima vi ho detto che appunto mi sto giocando la terza con Luca, lo so, io sono sul filo, però... Allora, Valentino, volevo chiedere, no, scusa Luca, però io ho un po' di paura, un po' di timore in questo momento, però ho trovato comunque un tipo di lavoro affine in qualche modo, cioè anche una certa ricercatezza nei testi, anche una raffinatezza della musica, siete d'accordo se c'è un accostamento ai Baustelle? L'hai detto tu, cioè Ma francamente... questa voce femminile Sì, che No, canta... ma ce n'è arrivata da più, ma ci è arrivata anche che per esempio in un'altra canzone, non ti dico quale, vediamo se indovini, qualcuno ha paragonato Grace a Meg, piuttosto che... Cioè ognuno ci trova un po' quello che riaggancia al suo sentire, quindi bene Allora, Baustelle, probabilmente bene Meg, bene tutto. Ma perché- io, anche se... anche se, sì. Perché so. magari tocca una corda tua che nel tuo cassettino delle emozioni richiama quello, che poi sia giusto, non giusto. Io credo sia però interessante che Però questo è possa accadere. figo che Diciamo- tu accendi dei lumini chi ti ascolta, perché alla fine il tuo obiettivo, la tua goduria, la tua vanità è accendere i lumini nella sensibilità di chi ti ascolta, presuntuosissimo. Però se non fossimo Questo presuntuosi e Ma vanitosi, no, probabilmente in non realtà- faremmo questo, no? In realtà è importante anche esprimersi, fare fondamentalmente quello che si sente di fare, a prescindere Certo. da quello che poi... Non proprio così, cioè sì è così, però c'è sempre una grande attenzione, soprattutto estetica in quello che facciamo. L'estetica non è il fatto che io porto la cravatta, l'estetica in termini di, come dire, di linguaggio anche musicale. Cioè noi sappiamo molto bene, siamo molto esigenti, in realtà è vero, misceliamo, citiamo, però poi nel momento di restituire facciamo molta sintesi e cerchiamo di stare alla larga dalle ovvietà. Mi hai citato i Baustelle, belli, meravigliosi, ma noi non faremo mai quello che hanno fatto i Baustelle, citare in modo così come dire, rivelato e plateale. Forse allora hanno azzeccato anche il momento, era il post, sai, è stato un momento storico anche dalla discografia italiana della musica, il post Marlene Kunz, quindi post consorzio produttori indipendenti, post Mexcal, quindi After Hours, è arrivato il momento anche di ripescare un po' una certa canzone d'autore, un certo romanticismo francese. L'hanno già fatto, quindi è intrinseco, ce l'abbiamo quello. Però è quello che dicevamo, cioè bisogna anche stare attenti con i giganti. Che cosa pensate, visto che poi ne abbiamo parlato prima a microfoni spenti, ma della scena indie che sta venendosi a sviluppare? C'è qualcosa che vi piace oggi? Oppure si sta abusando del termine indie per poi farci... Allora, per buttarci indie dentro tutto? È un problema di marketing alla fine ok. della fiera. Cioè lo vendi l'indie? No, lo vendi, dico la mia ovviamente, Ok. non sono onnisciente, non conosco a fondo le logiche di mercato, però come vale per la musica, vale per un sacco di cose. L'importante è trovare un contenitore dove metterla. Se il contenitore è gradito all'acquirente medio, o al fruitore medio, allora lo butti lì dentro. Poi che sia quello che non sia quello. Il problema delle categorizzazioni, secondo me, è ancora più forte di prima. Io ho una mia idea, cioè indie, cosa vuol dire indie? Indie è la contrazione indipendente, da chi e da cosa? Questo è il problema. Alla fine a noi non stiamo anche attenti, cioè ci interessa capire che onda nuova monta su anche per schivarla, cercare di essere il più possibile personali, perché francamente non ci frega nulla di appartenere a una scena. Cioè esistono degli amici, dei musicisti che stimi, parliamo anche a livello locale, così sono tanti musicisti che
trovano il nostro appoggio, hanno la nostra stima, però noi andiamo dritti per la nostra strada, ma non in modo egoistico. Cioè, a parte che non abbiamo neanche più l'età di andare in giro a fiutare, siamo presi dalle nostre No, cose. ma anche per una questione di rispetto nei nostri confronti e nei loro. Se uno lo fa una roba, la fa prima di te, ha funzionato, scappa via da lì, ma non perché non ha senso, scappa, spostati, cerca un'altra via, cerca sempre la via coi sassi, non con la battuta. Voglio dire, abbiamo tanto di quel background dentro da restituire che non basterebbero 3 vite per fare risputare Ma oggi fuori, che cosa... allora, perfeziono un attimo la mira rispetto alla domanda che vi ho fatto prima, però Vuoi se tu nomi, mi fuori mi dovessi dire un musicista in particolare che secondo te qualcosina la sta dicendo, oggi, di questa nuova scena. Cosa intendi? Qualcosa di nuovo? Il nuovo è tutto relativo. Nuovo. Sicuramente le cose migliori stranamente arrivano spesso dalla Sicilia, con la pesce. A me piace con la pesce, un grande. Poi le ultimissime novità, non lo so, non li conosco. Io ho conosciuto Niccolò Carnesi, per esempio, alla Carel Music Expo, anche lui viene dalla Sicilia, e devo dire che è una buona scena. Ma perché c'è sempre stata una buona scena. Cioè, Catania è una città rock, forse più di Milano e di Roma. Cioè, Catania è la città di José, la città, a parte che Carmen Coso, è la città... No, ma la scena catanese è comunque, secondo me, attiva. Io ho avuto modo di andare a Catania per lavoro e ce n'è in termini anche di locali, ma di locali dove veramente si fa musica. Senza i pluriblasonati, il Ma, il Zoo. Io ho visto cose lì, cose fighe, non necessariamente, anche non band, magari piuttosto che non recital, piuttosto che non un concerto di un violoncellista che ci ha tenuto inchiodati 2 ore al suo show, lui e il suo violoncello colorato. Cioè vuol dire si ha coraggio di farle le cose. E il pubblico risponde, perché comunque c'è un biglietto da pagare, che non è un biglietto popolare, però la gente va. C'è una tradizione, però, c'è la Sicilia. Invece qui io sono sempre interessato anche al discorso legato all'insularità. Credo soprattutto negli ultimi anni, ma insomma ci sia stata una grande possibilità per tanti gruppi, tante nuove formazioni, tanti musicisti di potersi esibire anche in contesti professionali rispetto al passato. Poi c'è chi può essere d'accordo o meno. Io sto facendo proprio un lavoro, una pubblicazione che uscirà prossimamente dedicata a questo aspetto, e ci sono dei musicisti che sono d'accordo, altri no, però Su che cosa? sul fatto che appunto con anche l'avvento dei club, a Cagliari sono arrivati dei club, dei locali che permettono anche al musicista di avere delle possibilità altre per potersi esibire, per poter proporre la propria musica. Credete che la scena qui sia in crescita, cioè, è interessante, o comunque stare dentro un'isola ti isola? Guarda, io francamente vengo anche da un'altra stagione, una stagione per certi versi anche più ricca, fertile e generosa, non che questa non sia ricca, fertile e generosa, però probabilmente c'erano più possibilità di suonare forse dal vivo, c'era il jazzino, era un luogo aperto 7 giorni su 7 con un palco serio, un service serio. C'è anche ora il jazzino. Parlo del jazzino, fighissimo, belli, poi puoi fare delle cose raccolte. Bisognerebbe dire il jazzino quello della fiera tutto attaccato. Il jazzino quello della fiera. Ma non solo, c'era un fottio di tanti locali, c'è tantissimo. Oggi alla fine puoi suonare forse a volume, una band come la nostra che ha bisogno comunque di un palco, di un certo noi suoniamo in elettrico comunque, abbiamo bisogno di volume, noi e tanti altri, cioè alla fine sono 2 o 3 locali a Cagliari, di questo si tratta. Poi per quello avete scelto il Fabbrica, era una dimensione a voi più... Sì, ma poi sono amici, Piero, Bonet, anche Maurizio, è stato anche il mio compagno di viaggio. Abbiamo condiviso anche con Maurizio dei momenti importanti, sempre con la musica. La questione dell'insularità, io ci credo o non ci credo, questo senso di sfiga non mi appartiene oggi come ieri. Ieri avevi altri... l'audacia, invece di starli a piangere... Puoi trasformare il senso lavoro, di sfiga in senso di sfida. Senso di sfida, sì, oggi i tempi si sono, accorciati, però le modalità sono le stesse. La comunicazione è cambiata. Sì, sotto certi aspetti ti appoggia. Ci sono state band importanti, adesso voglio anche citare, penso ai Claptrap, parliamo di band storiche con Alberto, Raffaele Cuomo, Marco Rocca alla chitarra, ti parlo di fine anni 80, primi anni 90, si facevano i loro tour in Europa.
Ok. Punto. Ti organizzavi la cassettina, spedivi, entravi in un giro di centri sociali e partivi. Che cosa state pensando sotto questo punto di vista? State programmando delle date fuori dall'isola? In che maniera state lavorando? Guarda, allo stato attuale siamo molto concentrati sulla preproduzione del disco. Non abbiamo fretta, godiamo appunto di qua, siamo anche con l'etichetta di Stefano, che è piccola ma ha un suo perché, ha la sua valenza. Stiamo pensando veramente su questo, siamo molto centrati a tirar fuori un bel master. Questa è la cosa più importante. Quindi lavoro in sala. Immagino che comunque farete salve le 4 tracce che compongono questo EP, no. Oppure partirete proprio da brani totalmente nuovi? Tutto nuovo. Tutto nuovo, quindi questo EP sarà un primo capitolo. È già pubblicato. Ok. Quindi saranno X tracce, un Significa che numero allora dispari di sicuro. A livello di produzione ce n'è. State continuando a produrre, a scrivere? Stiamo continuando a scrivere, alcuni sono provini che sono stati congelati momentaneamente, insomma, perché poi alla fine sono 4 brani, sono 10-12 chiusi, comunque registrati come provini. Sono stati scelti da Stefano questi 4 brani, ha deciso di lavorare su questo materiale. Gli altri sono stati appunto messi in freezer per un tempo, li stiamo adesso e adesso li rivomiteremo, scongelando, rivomitando. Utilizziamo il verbo vomitare. A me piace un sacco, a Luca piace, quindi liberatorio. Quindi ci scrive Edoardo Visconti, grandi, grazie. Anche io? No, loro. Magari siamo insieme. Nel siamo in 3, quindi infatti, se non c'è specifica siamo tutti a 3. Grazie Edoardo, io me lo piglio. Farei vedere e non vedere. Vabbè, col cognome pesante te lo sei preso nel dubbio, una conoscenza importante fa sempre curriculum. Ne approfitto per far rivedere appunto l'album Blu, macchiato di blu dei Tescile. Sono venuti oggi a presentarlo. Guardate, questa è la confezione, dietro c'è una cartolina, non è che appunto è una foto che è stata scattata, mi ricordate, da Fiorella Sanna, Fiorella Sanna, ecco qua, vi faccio vedere anche la foto. Delle bellissime Eccola foto. qui. Dove scattata questa foto? Questo è il vecchio ponte de Sascaffalo. Il vecchio ponte dove tutti siamo passati da piccolini, esatto, per andare a Chia, e quindi è giusto. Ci sono piaciute queste geometrie, Sembra negli Stati Uniti. Invece siamo negli Stati Uniti. Non per citare Piero Marra, gli Stati Uniti. Sì. No, ci è piaciuto anche in un tempo in cui non ha più valore stampare un CD. Li abbiamo preparati. Infatti volevo arrivare anche a questo tanta punto, cura, perché in realtà sì, avete realizzato un press kit molto valido che funziona di per sé. Insomma, ti permette già di avere tutti i materiali. C'è tutto, ci sono i link per l'ascolto, ti puoi scaricare le foto e il video, è esposto bene, è bello sintetico. Il disco, questo EP è disponibile in vendita online? Allora, sì. A Cagliari? A Cagliari è in vendita da Miele Amaro, da Andrea Alflorio e ai nostri concerti, però adesso stiamo lavorando, quindi i concerti non ce ne sono granché, ma non... È online? Avete organizzato online sui digital store. Online, Andrea Loizedda, Luca Becciu su Mellus. Perché il tifo, se non ce l'hai pagato, non va da nessuna parte. Appunto mi dicevi che online c'è su Spotify. iTunes, Spotify. Sì, forse anche sul sito di Stefano, su Stellar Recordings, non lo so. In realtà ne abbiamo stampato 300 copie, ne abbiamo venduto un bel po' ai concerti. Ci è piaciuto organizzarlo così, vedi, quindi inventarci, siccome non c'era lo spazio per i testi e ci tenevo che ci fossero i testi, abbiamo fatto necessità virtù, ci siamo inventati questa stringa di cartoni, il timbro, tutto molto artigianale, con la foto, bellino, divertente. No, guarda, è un prodotto veramente completamente artigianale, è molto anche bello. questo, che non ti dico per... No, vabbè, questi blu non li vendono, ok? Li avete colorati voi? Of course. Uno per uno. No, vabbè, ragazzi. No, aspetta, attenzione, non è che siamo stati i colpennelli. Lascia credere, uno per uno, perché comunque erano in fila quando ho tirato la bomboletta. Il trucco gliel'ho suggerito io, e lui c'era. Per colorarlo? Certo.
Vabbè, ci sono Ma troppi no, ma per segreti, il gusto però. il gusto è veramente sì. di... Questa intervista finirà con Scatole cinesi. con troppe cose da risolvere. Che magari torno a E casa tanto non detto, Simone. Perché alla vi dico fine- la verità, posso? Dillo, Tanto non ci dillo. sente nessuno. Dai. Figurati. Sto pensando a Grace. Oh, Ma là. lei sta Perché- pensando a noi. Secondo poi, me magari lei- è al lavoro oggi, No, sarebbe nel senso voluto che essere voglio qui. capire, vabbè, un giorno me la presenterete. Assolutamente. Che tanto doveva pure venire qui. Ma magari però facciamo un'altra intervista sto pensando, a Castello e no, vediamo ma un po'. Grace, nel senso Grazia? Grace Sì, può essere Sì, Grazia? sì. No, non possiamo rivelare. Ok. Ricevuta. Per noi. sì. Per grazia ricevuta. Grazie a ricevuta. Ok, va bene, nessun indizio, non ce la faccio. Qualcosa però l'ho capita. Guardate meglio il video e scrivete ai Tescile per appunto segnalargli secondo voi dove hanno girato questo video. Cerchiamo anche di individuare questo non luogo. Creiamo proprio Ma si un può fare gruppo, un costo? un gruppo Facebook. Non è un olivetto. Quella macchina da scrivere è tua? La utilizzi per scrivere i testi proprio? È ovvio. Pasolinianamente? Certo, in bianco e nero. Ok. Mi faccio no, Ok. mi indosso la vestaglia a trash. Va No, bene. però scrive a matita con la punta ben appuntita. E questo per me è un punto d'onore. Ok. No, devo dire che allora sì, uso la matita, mi piace l'uso della matita e della carta, però ho imparato a scrivere anche a PC, che è molto più comodo e consente di... Bene, io starei con voi a parlare di tantissime cose, però direi che queste Io posso stare in altrettanti- giro fino alle 11, queste- mia moglie me l'ha concesso. Anche tua figlia te lo concede? O No, ti aspetta? Ascolta, mia figlia, ma dove vai a suonare? No, ma figlia, mi vado a fare un'intervista. Che figo, come i Kiss. No. Va bene, continueremo a parlare sicuramente del progetto Tescile una volta che uscirà poi il disco. A che punto siete con la lavorazione? Stiamo lavorando alla preproduzione, stiamo mettendo a fuoco quelli che sono i brani eventualmente da buttare dentro e quelli da scartare che non funzionano, che ancora non ci convincono. Comunque ne avremo sicuramente sino alla primavera e stiamo valutando diverse cose. Probabilmente metteremo probabilmente ci sarà un altro, stiamo ancora valutando un altro video, realizzeremo adesso per la primavera un altro video di un brano Per lanciare appunto il... sì, ma su questo EP? sì, questo EP, sì. Ah, ok. Per dare un po' di continuità anche al lavoro, mantenere insomma caldo l'interesse, cioè questo. Ok, ricordo che è appunto l'album Blu Macchiato di Blu dei Tescile è prodotto da Stefano Guzzetti dall'etichetta Stellar Recordings, è uscito nel dicembre del 2017, quindi è uscito veramente relativamente da poco, quindi in tutti i casi come si fa a entrare in possesso di una copia di questo EP? Venire ai vostri live? Allora, per i nostri live si trova da Andrea, dal Florio, Come a abbiamo Cagliari, o detto, al semplicemente Florio. scriverci alla nostra pagina o Facebook o al sito. Trovate Tescile, non Tescile textile, Tescile, Texile su Facebook e appunto in questo modo vi potete mettere in contatto appunto con direttamente con noi. sì, e poter appunto approfondire, fare delle domande, chiedere dove è stato girato il video. Se si potesse fare un contest e tirarci su qualche soldo, noi ci stiamo. Ok, quindi E quelli non abbiamo- bastano mai. ok. No, ma poi come ogni crowdfunding che si rispetti li reinvestiremo tutti nel lavoro del nuovo disco, ci mancherebbe. Ok, ragazzi, io vi ringrazio per essere venuti a trovarci. Grazie a te. Ringrazio Luca Becciu e Valentino Murru. Finalmente siamo riusciti a incontrarci. Con Valentino ci stavamo inseguendo da qualche mese. Da qualche mese. Però siamo poi riusciti appunto a incontrarci. Devo dire, primo incontro, subito un'intervista. Fantastico. Una Mi chiacchierata sono come... divertito un casino, lo posso dire, ma non Vabbè, per ci sviolino. possiamo divertire molto di più, secondo me. Quindi... Ci conta. Però devo dire che siete super, come posso dire, telegenici. in qualche Dici? modo. Addirittura. Sì, Facebook genici. Vabbè, la Perché- barba. Oh, Contavo vabbè, di magri- Valentino ha tutto un suo modo di interagire. Addirittura. Sì, va dritto. Luca è pungente. al- Sornione. Io Sì. sono... Eppure il cane del giardino è lui, non Sì? sono io. Sì, sì. Però devo dire che Guarda, alla siete- prossima intervista ti raccontiamo cosa ci tiene insieme oltre...
Allora, ci lasciamo con questo velo di mistero. Loro nel frattempo si mettono Dopo d'accordo. siamo- Grazie Luca Becciu, grazie Valentino Murru. Vi mettiamo anche dei link in modo tale che possiate approfondire questo progetto. Grazie a tutti quelli che si sono collegati e sono rimasti con noi e a quelli che ci riguarderanno. Commentate, scriveteci. Noi siamo qui su Unica Radio, sempre pronti a rispondervi e a rinvitare anche gli ospiti che sono venuti a trovarci. Ciao, Grace. ciao, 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 ciao. ciao.